Il lungo viaggio della musica italiana ha conquistato il pubblico del Santa Giuliana. E' cominciato con tre assori di pianoforte di Danilo Rea, che ha eseguito Ritornerai di Bruno Lauzi, Il Pescatore e Bocca di Rosa di Fabrizio De Andrè. Grande consenso per il concerto in programma nel main stage dell'arena, nella terza serata di Umbria Jazz, dedicata a Tenco, i cantautori italiani e il jazz. Subito dopo è salito sul palco Gino Paoli, che sempre accompagnato dalle virtuose note di Rea, ha cantato Vedrai, vedrai e mi sono innamorato di tè di Luigi Tenco, concerto di Umberto Bindi ed alcuni suoi più grandi successi come il fingere di tè, il sapore di sale, la gatta, senza fine e una lunga storia d'amore, conclusione con Giuliano San Giorgi in un duetto in un cielo in una stanza con Paolo Fresu che li ha accompagnati alla tromba. Dopo il passaggio del testimone, la voce dei Negramauro ha cantato suonando anche la chitarra, la malinconica Tussina Cosa Grande, scritta da Domenico Modugno nel 1964. E poi ancora la melodica Io chiamo solo te di Sergio Indrigo, Amore che vieni e Amore che vai di Fabrizio De Andrè. Anche San Giorgi ha voluto porgere il suo omaggio a Luigi Tenco, cantando la sua versione di Vedrai, Vedrai e a Lucio Dalla con felicità, Prosecuzione in grande stile con E penso a te, scritta e cantata da Lucio Battisti nel 1972. Finale in duetto con l'amico Paolo Fresu con Solo per te, uno dei brani più famosi di Negramauro. Subito dopo c'è stato il passaggio del testimone con Gaetano Curreri. I due hanno seguito il cielo di Lucio Dalla. Primo brano della voce degli stadio insieme alla tromba di Fresu è stato il pescatore scritto da Fabrizio De Andrè nel 1970. Curreri, visibilmente emozionato, ha ricordato l'amico Lucio Dalla e ha cantato La Sera dei Miracoli, brano che gli stadio hanno eseguito come cover a Sanremo 2016.